fate? Prepariamo Halloween per stasera. Che Halloween? Mi pare tutta tu Halloween. Simone mi ha detto nulla. Femo a festa tutti gli anni per Halloween. Non si dibatte con Miguel in paese. Babbo ha domandato a Lucien che ha domandato a noi di organizzare Halloween. Ma la padrona so io, non è mica Lucien. E con me Halloween manco morta. Perché? A me mi dice per Halloween, no? Non c'è né Halloween né a London. Oggi sono i santi, domani i morti. Un po' di rispetto, no? Noi rispettiamo ciò che tu vuoi, ma lasciaci va la nostra festa tranquilli. Ha detto di no, non ci bisogna insistere. Halloween, una festa commerciale, per vendere tutta sta rubaccia. E poi Halloween. Ma a noi ci piace ci campiamo. Più di piccioni siete. Ehi, Rosetta, ti compro le candele e i fiori morti come ti ho mandato. Ti ringrazio, Denis. La devo darmi da prezzo, a uno che vendeva la scrucca. E dopo l'ha già arrestato per vendita senza licenza. Bravo, Denis, bravo. Qual è che parlava di veste commerciale? Ma non è mica lì stesso, non è mica per giocare. Tanto, è peggio. Per posto che è così, domani a Degiore, oggi mi do a fioriare d'ombre a Carona. Ah, no! Ma mica tu, Osumero. Ah, bon, E portanto... poi venerete, non c'è no chi tenga. Venerete per far piacere a vostra gara a cara. Caga. non dicevate tanto poi, che stasera siete in festa. Chi festa? Cara, non vuole mica Halloween qui. Rosetta, io... Ma io trovo un costume di fantasma per cascare tutte le zidelle. Peccato per te, oh, Denis. E beh, noi ci non diamo in faccia, perché egli fa una festa, egli. Ouais, Oh, allez, venez, on se casse. Caramusciata. Come bali, diciamo, cagaccato? Qual è io? Pristu, e domani oggi mi do, così no bigaccio il testamento. Cos'è questo buttaggio? Oh Giuseppe, cosa si passa? Buonasera anche a te, oh, Lucien. Sono contenta di vederti. Anche io sono assai contento di vederti, ma dimmi appena, e di coraggio non ne so. Come non ce ne sono? Abbiamo mandato a Pedro e Anna Maria ad occuparsi di tutto. Ma lasciami già pa. Non chiapparai a nessuno. So io che l'ho domandato di non fare nulla. Cosa? Con Simone avevamo deciso di un commercio qui, ce la fai soli. Sicura, Giuseppe! Io un po' per i giudici. Un cinè, qui non si dà bonbon. Siamo cristiani qui. Ehi, andate appena, basta vedi a puire, mi venite qui. Mi. E tu, Giuseppe, mica un po' per i giudici? Come che tu vuoi mica va Halloween? Si sempre stata prima vuole fare feste. E veste religiose, mica pagane e americane. C'è business, Giuseppe. L'americano hanno capito tutto, o Aaron Faccia ha capito tutto, è sempre piena a buzzeffo e noi in onda. Siamo stronzi, sì. E beh, è così, e basta. E tu, volevo dovere chi do morti dicendo di un po' e vestuto come una troia. Che troia? Io mi vesto da troia, io sono vestuto come... Lucien, hai visto babbo in paese? Ancora ragione che non ti vede. Femo a festa in faccia, ci campiamo. Ma... non è mica freddo? Vabbè, Sicuro? vabbè, ti ho detto. Ti posso prestare questa? Non si mica muovo, no? Ma giù abbastanza con una cara. Ha ridotto una buttanella, Barry. Je te ferai savoir, cobarde en face. Tout le monde il l'aime, mon costume. Tu m'étonnes. On voit tout. Qui n'est bien, c'est Lucien? Ti sta bene? Ai, anche un pullover disterebbe meglio. E anche un pantalone. Bon, maman, je veux bien, mais toi, franchement, je te savais pas si vieux jeu, hein. Moi, vieux jeu. Dico che per la salute. Hai da già freddo e dopo Simo a zigaccia contro me che mi ha domandato di sorvegliarti. E poi Anna Maria, io. Fa vesta in faccia, io. Bien obligé. Maman, elle nous a pas laissé organiser de fête ici. Te l'a dit, ça? Non pensate che a que voi? Noi bei santi, non ne facciamo festa. Andiamo a Camposanto a vedere i nostri morti. E ora,
si veste la luce burcelle per andare a imbriagarsi in dei gargotte. Happy Halloween, everybody! Anche tu hai da ingrassare la concorrenza. Hai da andare a fare veste in faccia? No! Ah, Ma non è mica colpa mia. Di cara, oh! In faccia è pieno. E noi abbiamo da stare qui a fare i crociverbi con caramaga. E tu mi deni appena garu, avrebbe fatto così. Opla, bultemo a festeggiare. No, di qui. Qual è? E di Denis, oh! Oh, e ci si vestuto il lenzuolo. È un fantasimo! Vabbè, tu c'è? Pure in piazza, Lucien. Ma sortimi dai, dei sorti. qual è? Oh, di Denis! Allora, come che ti vesti mandini? In fantasimo, le fantôme! Boh, lasciamo correre! Ora andiamo in faccia, c'è una vista di quelle, mi. C'è certe femmine vestute mezze nude, vedi? Mi, come una Maria, mi. Et alors? E allora nuda, ora siamo bene? Sarebbe io un tulanteri, sai, ma mi sento capo. C'è da vedere, a mangiare e anche da... Posso? Vai, se tu boli, a festeggiare con Denis. Ah, è vero. E lasciaste a bere Josette sola, in destuario, biodo, vialato, a vigilia di morti. Vedi, Denis, si va già tardi e poi mi sento male. Un'altra volta, allora. Je le crois pas. Ah non, moi j'y retourne. Hein. Je supporte pas voir un homme se transformer en loque. Ti scordate domani di Giorgio Gimido? Ben, zo. Pierre, réveille-toi. Ah, laisse-moi dormir. Oh. Non, c'est endormi dans le bar à la fin de la soirée. Réveille-toi. Ah, tu veux pas que j'ai mal à la tête? Laisse-moi dormir. Ah, réveille-toi, on a rendez-vous à 10h au cimetière avec maman. Oh merde! Faut que je prenne une douche alors. On n'a pas le temps. Allez, bouge-toi. Allez. Mi, Josette, c'est tout? Babà? Norina, babà. Siete disurti da famiglia, avego? Peisanti. E Simon, va meglio. Va meglio, tengo i yughi. Beh, quelli si sono fatti a lui e sorte. Ma mica freddo a Giuga. Non, la petite, elle a pas froid. Ma Maria, ne réponds pas comme ça. Enfin, c'est qui sous-entend que... Sapete che? Vi ringrazio. Ma se vorrete stare in casa era meglio. Ma avete guastato il giorno di morti. Ok. Anche tu, anche ella. Oh, mais attention, oh. A modension ta merde. Oh! C'è da un attacco, c'è da va. Oh. Allora, va meglio. Lasciami gore, lasciami. I giudici hanno detto che li si bantano e che non hanno mica fatto apposta. Minca apposta. Bene, vi studi a pagliaccia o Gimidu. Ma cosa non capo? Si sono svegliati tardi, sono giovani, ma sono bravi. Ah, so che li so bravi. Ah, sai che avevamo mamma a documare quando è morta? Avevamo età. Ed è per questo che tu sia zezza? La mamma era una donna formidevole. Si dice così di tutti i morti, ma Berella è verità. Ah so. C'è un giorno solo all'anno dedicato ai nostri morti. E cosa avemo? Halloween. Uomo si veste a fantasimo e si inturca.
È così che i miei penseranno a me quando non ci sarà più. Ti ricordi di sto crocifisso? Ie, ti amo mamma, a documare che ti ha regalato. Io amo gumare. E sai ciò che io è tu dando? Che voglio un goldorak. Che ne? Un goldorak, celui du dessin animé. Ah, poveretta, non sapevo che l'era. E quando penso che su crocifisso costava 10 volte più caro, tanto da avrebbe sciaccato un pattone. E beh, si è diventata rossa rossa. E tanto è una settimana dopo mi ha comprato un goldorak. E beh, non ricordo più. Vedo Rosetta, quando tocca sto crocifisso. Mi face sempre pensare a ella. Mami, ci dispiace. Non vogliamo mica essere in ritardo, capisci? Perché è di importante per te sta visita in Cimido. C'est tout beau les boules mane. Ah bon? Elles sont bien habillées et tout, hein. C'est sûr? Dès le matin quand tu te lèves. Tu sais qu'elle se lève mamie le matin, l'après-midi c'est bien aussi. Ah, vedi chi sono bravi. Vous êtes gentil, d'accord. Demain après-midi. Et après, on pourrait même aller au restaurant tous ensemble. Ça vous tente? Et si vous êtes sage, je vous achèterai peut-être même un gogoroc. Un quoi? Il traverse tout l'univers aussi vite que la lumière. Qui est-il? D'où vient-il? Formidable robot des temps nous. T'as vu ce que m'a acheté mamie? Tu veux jouer avec moi?